Quando mamma e papà mi misero su un aereo per andare a trovare mio cugino in Inghilterra, mi dissero, figliolo, tu sei speciale, sei nato per fare grandi cose. Sapete una cosa? Avevano ragione. Sapete una cosa? Sapete una cosa? No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Sì. Lasciami in pace, prende corso! I gatherer's guard, non di certo! I papà scurbi si combinano a ricadde! Non di certo, non di certo! il tuo codice genetico questo piccolo pesciolino sembra letteralmente esploso chissà se c'è ancora dell'adam nel suo corpo sentito, feliamo fifone, sei un coniglio per questo pesciolino non vale la pena provocare un big daddy codardo, come sempre il tuo paparino metallico non ti salverà pesciolino ti vedrò galleggiare nell'oceano guarda mister Pony, è un oggi vedo la luce che esce dal suo stocco aspetta un attimo è un po' il video va bene, so che presto anch'io sarò un angelo stai bene ragazzo? il primo plasmide è sempre una bella botta ma non c'è niente come un pugno di fulmini dico io oh no oh no Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non rompermi le palle! Grazie a tutti. Grazie a tutti.